Buongiorno, azione Ancredi Che cosa hai combinato stanotte, eh? Stanotte? Niente di niente, azione Sono stato con degli amici Una notte santa Non come certe conoscenze mie che sono state a divertirsi giù a Palermo E chi sarebbero queste due conoscenze? Tu stesso, azione Tu stesso Ti ho visto con questi occhi a Villa Eroldi, fermo al posto di blocco, mentre parlavi con il sergente Belle cose alla tua età E insieme a un reverendissimo, poi Oh, il rudere libertini Beh, dopo tutto, è vero Mimì Perché sei vestito così? Che succede? Un ballo in maschera di mattina? Parto fra poco, azione Parto fra un'ora Sono venuto a salutarti Perché? Dove vai? Non un duello? Sì Un gran duello, azione Un duello con il re Con Franceschiello Vado nelle montagne A Figuzza Si preparano grandi cose E io non voglio restare a casa Dove del resto me chiapperebbero subito Sei pazzo a metterti con quelli Sono mafiosi Tutti imbroglioni Un falconeri sta con noi Per il re Per il re Certo Ma quale è il re? L'hai detto tante volte pure tu Se fosse ancora vivo il re Ferdinando Ma Franceschiello, Dio guardi No, zio, no Perché? Tu crede che il piemontese Quello che chiamano il galantoma Sarà molto meglio? Dialetto torinese invece che napoletano Tutto qui E allora Che ne diresti della repubblica di Don Peppino Mazzini? Ah Credi, Mezione Se non ci siamo anche noi Quelli ti combinano la repubblica in 448 Se vogliamo che tutto rimanga com'è Bisogna che tutto cambi Mi sono spiegato A presto, zio Ritornerò col tricolore Il tricolore Per riempire la bocca con questa parola Cos'è in confronto Alla nostra bandiera candida col ciglio d'oro Che cosa sperate da questa cozzaglia di colori? Aspetta E vedrai che ho ragione E lo si Addio, zio Addio A presto Ciao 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 Arrivederci Ciao A presto Aspetta Sione Ma che fai? Sussidi la rivoluzione adesso Grazie, grazie tante, Sione A presto E abbraccia per me la zia